Il vademecum vocalizza, persi grande vocabolaria, vocazione episcopica, con vini. Non avverso al maniloque, e vedi, con verso un po' valesio, un po' comanitoso, ma vigile e valente, di soliti valori, Valdese si empatizza, per legarti con viva voce, e luto, vi è più vulcano, da vertigi di vertebrato, Vibrante, volitivo, virtuoso, dei più bei versi, versatile, con vene verdivate, di valore, ogni volta diversi. Tante verdure, per la vitalità sua, e del vasto mondo, vastità che vini, ad avvagare vacanziero, viaggia, veleggia, vivifica, voga volenteroso. Il veicolo più valido va da sé, il velocipede. Si vuole vario, e sempre vario va per le varie età, E venga, come vecchio, il più vecchio, dove tu sto vegliato, Ci vuol voluminoso tempo, per volgere, da ciò che vede, ciò che vede, è. Virille vigore, che al barco della curva non vagheggia, non tergiversa, Viceversa, viceversa, la verga, perché già come molto si conviene. Ebbene, vipacizza, ebbene, sicuro. Mai di vento, virulento è il suo vettore, vestito di virtù, che spirgola alto il vento, il vortice di waltzer. Ma via, uovamente, in principio, sempre il verbo. Grazie.